Oh mio Dio, grande Dio! Oh, mamma mia, arriva l'altro! Questo è un pericoloso! Sinistra o destra? Dobbiamo scegliere! Buongiorno! Sei il cavo, padre? E te lo? Della morte! Dentro nel tunnel! Il purgatorio! È abbastanza! E poi quando non avete? No! Arriviamo in cielo! Trovo l'altro! Trovo l'altro! Trovo l'altro! Trovo l'altro! Ehi, si ferma! Ragazzi! Trovo l'altro! Dove sono l'altro! Un primo cielo e l'altro! Motto è un terrato!